confini della storia con Angelo Floramo, un podcast di Banca 360 FVG. Nel 1509 brucia il castello di Sterpo. È un'avvisaglia curiosa e assolutamente inedita per il panorama politico, culturale del Friuli dell'epoca. Come mai? Un castello viene messo a ferro e fuoco dalla contadinanza, non si era mai sentito. È soltanto un presagio di quella che sarà poi ben nota come la crudel Zoiba Grassa, il 27 febbraio del 1511, quindi qualche anno dopo l'avvenimento. Un periodo in cui avvampò una rabbia ed una violenza che era condita dalla fame, dalla necessità di ribellarsi, dalla voglia di esprimere un disagio che era durato da secoli e che serpeggiava all'interno delle campagne trasformandosi nell'urlo della fame, nella rabbia del controllo, la volontà di scardinare antiche costumanze sociali, antichi obblighi politici. Questo è quello che accadde. Molte comunità, molti villaggi in diverse parti del Friuli si ribellarono, furono proprio i contadini a guidare la rivolta, attaccarono i castelli, le torri, le case forti, le distrussero e conclusero il loro operato in quella che gli storici e gli antropologi definiscono una vera e propria orgia di sangue, che non a caso avviene proprio in una ritualizzazione culturale del carnevale, il giovedì grasso del 1511. Ma andiamo per gradi e cerchiamo di capire che cosa poteva essere accaduto e come mai tutto questo si espresse. Il Friuli ormai da diversi decenni era entrato sotto il controllo della dominante, della Repubblica di Venezia, che nel 1420, come sappiamo, arriva, pone fine al Patriarcato di Aquileia, quello stato nel cuore dell'Europa, inserito nel contesto del Sacro Romano Impero Germanico, e conquista buona parte dei territori patriarchini. Giunge fino a Pontebba, da Pontafel in su continua ad essere impero, arriva fino a comprendere buona parte delle vallate del Natisone, si conquista tutta l'area montana della Carnia, e utilizza la terra friulana come una terra di conquista, una vera e propria terra capace di dare ciò che a Venezia soprattutto serviva, e cioè il legno per costruire le sue barche, le sue navi, le sue galee, sia per la marina mercantile che per la flotta di guerra. Questo creò una spaccatura politica interna molto forte nella società friulana. Alcuni rimasero profondamente fedeli alla bandiera dell'impero, mentre invece altri sposarono pienamente la causa veneziana. Una famiglia in particolare, la famiglia dei Savorgnan. I Savorgnan già da prima del 1420, già da un secolo buono, si erano dimostrati straordinariamente attratti dalla capacità dinamica di questa repubblica marinara che aveva la capacità di veleggiare verso Oriente, che era un grande veicolo non soltanto commerciale, di spezie, di sete, di broccati, di merci di lusso estremamente importanti su tutti i mercati del mondo, allora conosciuto, ma anche un grande veicolo di idee, di mode, di nuove prospettive. I Savorgnan immaginarono che porsi dalla parte di Venezia avrebbe significato in qualche maniera sposare il futuro dell'Europa, che era un futuro sicuramente non feudale. Il mondo feudale era il passato, e in questo probabilmente avevano ragione. Avevano acquistato i forni savorgnani, forni di sopra e forni di sotto in Carnia, attraverso i quali riuscivano a gestire l'intera fluidazione del bestiame e del legname, dalla Carnia fino ad arrivare alla foce del Tagliamento, laddove le navi veneziane caricavano le merci e le portavano ovunque potessero servire. Questi erano i Savorgnan, una famiglia estesa, fatta di tanti gruppi, alle volte anche in contrapposizione gli uni con gli altri,
ma nel 1511 avevano trovato un punto di riferimento in Antonio Savorgnan, un uomo affascinante, sembra quasi uscito dalla penna di Niccolò Machiavelli, un uomo spregiudicato, un uomo che aveva la passione per il potere, era capace di esercitarlo anche con un certo gusto ed una certa protervia, un orgoglio importante, era riuscito a mettere insieme le competenze delle famiglie in modo tale da gestire un territorio molto vasto. Si era accreditato il commercio del vino, per esempio, attraverso il castello di Pinzano e le grandi vigne che si estendono nell'area di quel Friuli assolato in cui il legno dà vitigni che ancora oggi sono interessanti, lo Schialin, il Forgiarin, il Picolit Neri, che arrivavano proprio nelle tavolate delle case regnanti di tutta Europa attraverso la circuitazione che ne faceva Venezia, ma anche il commercio delle mandrie di cavalli che Antonio Savorgnan faceva arrivare dall'Ungheria e poi portava fino ad Osoppo, altra grande roccaforte della famiglia. Insomma, una famiglia importante, potente, che ad un certo momento aspira al principato. Cerca di intuire che è arrivato il momento per unificare l'intero territorio friulano sotto l'emblema stesso della sua famiglia. Per farlo però è necessario intrufolarsi in questa difficile contrapposizione tra filo-veneziani e filo-imperiali, quelli che venivano chiamati gli zamberlani e gli strumieri. Gli strumieri erano i filo-imperiali, gli zamberlani erano i filo-veneziani. Se si aprono le cronache dei comuni e delle comunità di villaggio dell'epoca, si leggono moltissime affermazioni in cui si fa divieto assoluto di utilizzare emblemi e bandiere di strumieri e di zamberlani ben prima del 1511. Significa che la polveriera era già bella e pronta. Serviva soltanto la miccia che la facesse accendere, e la miccia la trova Antonio Savorgnan, sollecitando la fame dei contadini. Un errore aveva fatto Venezia, un errore molto importante: negare le antiche consuetudini patriarcali che prevedevano la presenza all'interno di ogni comunità di villaggio, la vicinia, di terre per uso civico, cioè di terre libere, in cui i contadini potevano, senza nessun obbligo feudale, coltivare, raccogliere grano, canipa, miglio, portare al pascolo le loro bestie senza dover pagare nulla. La soppressione di questo diritto crea una rabbia difficile da contenere, che è proprio legata all'altissima mortalità proprio per fame. I Savorgnan veicolano questa rabbia, ma la indirizzano non contro Venezia, semmai contro i castelli di coloro che sono vicinissimi al mondo imperiale. Cominciano a distribuire grano ai contadini, creano una sorta di fidelizzazione del rapporto e riescono a costruirsi un vero e proprio esercito personale. In più, e forse questo è l'elemento più appassionante, si inseriscono in quella ritualità contadina che vede il carnevale come un momento di esagerazione totale. Il ribaltamento della società, la trasformazione di ogni regola nel suo opposto. Questo è proprio il senso antropologico della festa del carnevale e di tutto ciò che richiama il carnascialesco, il ribaltamento dei ruoli. E così fu. I contadini entrarono nei palazzi, uccisero gli abitanti dei palazzi. Si diceva inizialmente fu davvero una sorta di orgia di sangue. Essendo giorno di carnevale, spogliarono i corpi dopo averli massacrati e si vestirono con i panni dei signori, tanto i bambini quanto le donne quanto gli adulti, e cominciarono a danzare, a cantare, ad abbandonarsi ad eccessi che le cronache, la Maseo soprattutto, definiscono inconcepibili, spaventose, quasi bestiali. Correvano per le campagne e per le vie dei villaggi utilizzando come drappo i vestiti dei nobili che erano stati scannati, e molte volte anche parti di corpo dei nobili stessi. I castelli, buona parte dei castelli dell'area collinare in questo momento vengono rasi al suolo.
Ad un certo punto Venezia è costretta ad intervenire, anche se le fa comodo che l'antica aristocrazia di tipo germanico venga a cadere. Interviene pesantemente, seda la rivolta con una azione militare repressiva, fortemente repressiva, che spinge Savorgnan a fuggire. In maniera curiosa Savorgnan trova rifugio proprio presso quegli imperiali che lui tanto detestava, a Villacco, e qualche anno dopo, rispetto al 1511, la paga cara. È un omicidio politico importante, quasi un teatro ancora una volta di sangue e di terrore. Mentre esce dalla chiesa di Villacco viene ucciso, i suoi assassini fanno scempio del suo corpo che verrà masticato da maiali e da cani. Le cronache dell'epoca diranno: è così che finisce chi vive di sangue e chi sparge sangue, un monito anche per i tempi che viviamo noi oggi. Ai confini della storia, con Angelo Floramo, un podcast di Banca 360 FVG.